Ciao a tutti, oggi tre penne, una più bella dell'altra e soprattutto molto caratteristiche. Pilot Falcon Elabo Soft Fine, il suo bel pennino in oro, in platino potremmo dire, a becco di falco, come vedete qua. La misuriamo insieme alla serie Custom. Allora, la serie Custom è quella che in casa Pilot annovera la maggior varietà di gradazioni di pennini, perché le Custom sono tantissime, 95, 98, 74, 742, la Heritage 91, 92, fino ad arrivare alla 743, la 845, la 843, insomma sono davvero tante e hanno in comune dei pennini che a seconda del fusto della penna vanno dalla misura 3, 5, 10, 15, 25 in su. Beh, questa è la Custom 74, una penna onesta, bella, classica, quanto volete, forma a sigaro, con un pennino soft fine. Andiamo a vedere come se la cava rispetto al soft fine della Falcon. E poi abbiamo una Custom 742, c'è già un video di comparazione fra i due modelli, potete seguire la scheda che è già pubblicata sul sito. La 742 è più grande, ha delle misure un po' più importanti, ma soprattutto questo esemplare ha un pennino FA Falcon. Attenzione, il pennino Falcon, come sapete, non è lo stesso della penna Falcon. Il pennino Falcon è un pennino in misura variabile da 10 a 15 ed è un pennino diverso che ha nella sua filosofia costruttiva quella di rievocare i pennini di una volta, quindi la flessibilità di una volta. Andiamo a scoprire se è vero. Cominciamo dalla Falcon, che abbiamo però visto già in un altro video, quindi mi basta appena, lo scriviamo qua, Falcon Elabo Soft Fine. Sta finendo l'inchiostro, ha ragione anche lei. Come abbiamo detto, è una penna che ha senz'altro una piacevolezza nella scrittura, è una penna che regala soddisfazioni, anche usabile negli appunti, perché è molto scorrevole e non è specialistica come la versione Soft Extra Fine, che invece richiede, abbiamo detto, tipi di carta un po' diversi, un po' più accurati. Adesso andiamo a vedere questa Custom 74 Soft Fine. Quanto sarà diverso il pennino della Soft Fine? Allora, innanzitutto è più sottile, perché il tratto di partenza della Custom 74 è più sottile rispetto a quella della Falcon. Vediamo se è veramente una soft. Ah sì, direi proprio di sì, soft. Anzi, com'è bella piacevole. Lo facciamo qua. Anche questa, devo dire la verità, raggiunge un tratto molto interessante e, se devo essere onesto, è quasi più prevedibile del pennino della Falcon. Ovviamente queste sono considerazioni che vi fa un conoscitore anche delle stilografiche, per cui prendetele un po' con le pinze. Chi comincia magari da poco, oppure non ha una gran dimestichezza, sono sottigliezze che magari non coglie, però vi invito, se siete appassionati dei pennini flessibili, di andare a vedere questo tutorial, questa spiegazione un po' che ho fatto dei vari pennini flessibili, perché è importante capire anche come rispondono. Adesso proviamo la 742, questa con il pennino Falcon, vediamo un po' come si comporta. Allora, intanto tratto di partenza bello, Pilot Custom molto bello, si sente che l'evoluzione della 7.4 è più bella da impugnare, è più bilanciata. Falcon Mid, questa è senza pressione, potremmo definirlo un pennino fine, direi che è un pennino fine secondo me. Potrei anche compararlo con questo, lo facciamo subito, quello della Custom Soft Fine. Infatti vedete che è la stessa cosa.
Andiamo a vedere un pochettino se lo mettiamo con un po', là. Anche qui ha bisogno di bere. Bello. Bello. Ovviamente è un pennino più morbido e invita a essere premuto. Dovete solo stare attenti quando premete, ecco, a farlo senza scappare via troppo, perché il pennino si allarga molto, quindi la richiesta di inchiostro diventa importante, tanto è vero che molti dicono che questo sia un pennino fatto per i caratteri giapponesi, che sono scritti, vedete, molto più lentamente dei nostri. Ovviamente me li sto inventando perché non li conosco, spero di non aver scritto una parola. Andiamo a vedere come scrive questa, perché comunque la Justus è una penna particolare, più grande, più pesante, più penna, lasciatemelo dire, perché la versione in resina della Elabo comunque è una penna che forse insomma, dovendo scegliere prenderei quella in metallo, ecco. È vero che costa di più, è vero che si ha in mano anche qualcosa di più. Questa è una Justus e quindi è più lunga, è più pesante, è più raffinata, e poi nel pennino ha il suo pezzo forte. Il pennino è un pennino che vi dicevo modulabile, posso decidere se renderlo hard, vedete si sposta, lo vedrete meglio nelle foto, si sposta questa linguetta che è posta sopra i due rebbi, per esempio in questa maniera siamo nella posizione, ora lo carico un attimo, siamo nella posizione hard. Infatti ho un pennino fine né più né meno come quello, vedete, della Falcon fine, e se do un po' di pressione vedete che si sposta, perché è vero che mantiene una certa modulabilità, è vero, però certamente resta un pennino rigido. Ora vado attraverso questa ghiera a spostare, purtroppo non si riesce a vedere molto bene con la ripresa della fotocamera, vado a spostare questo fermo che condiziona i due rebbi, quindi sono più liberi di muoversi e il tratto resta un tratto fine di partenza, ma come vedete questa volta con la pressione il tratto, e allora ecco che mi diventa più propenso, sì, certamente, è anche molto bello, se devo dire, da usare. Qui abbiamo una penna che è una penna molto bella, perché è una penna elegante, una penna di peso, c'è nelle due versioni, lo sapete, 1000 righe oppure quella zigrinata, qui risponde solo ai vostri gusti, ma è una penna di prestigio che sono anche due penne, se volete, in una, nel senso che se devo appuntare qualcosa di veloce, per gli appunti veloci, vedete, la versione soft non è proprio indicata, meglio posizionarsi su quella più hard, perché allora la penna rimbalza meno, e allora in questo caso abbiamo appunti veloci, diventa anche più veloce la scrittura, decisamente. Sono tre penne magnifiche, tutte belle, direi che vale la pena provare almeno una volta nella vita una pilot di questa categoria. Vi invito a seguirmi sul canale YouTube di Stilo Graphic Art. Ciao a tutti!